Grazie. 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 1-2 e il terzo si muove. 7-18. Grazie. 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 Chi passa la falla segue il passaggio per farlo 1-2. Dai. Dai. Paragosia. Niente male. Un bel allenamento. Andiamo a uscire il lago giù e c'è la prima volta via. Siamo vicini all'iniziale. È più bello. Che passerebbe un cazzo. Non ammettere più. Quella via carlo. Per un mio cazzo. La macchina è venuta a fermarsi. Grazie. Buono, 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 andiamo dentro. Bene, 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 prendiamo tutto il campo, allargiamoci, dai. Allarga, capiamo, capiamo. Quattro, quattro, cinque. Tre tocchi. Hai detto di quello? No, no, no. Tre tocchi, tre tocchi. Sì, sì. Non possiamo alzare? Sì, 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 ora si può alzare. Sì, guarda. Sì, guarda. Gira, gira, a volo, la cassa. E, mettila giù, stiamo bene a pezzo, stiamo bene a pezzo, stiamo bene fisicamente. Bene, bene, stai fermo. E, eh, eh. E, andiamo sempre a giù, tre due. Andiamo a cercare le spalle dell'avversario, tre due, sempre dietro, poi due apposso laterale e uno verticale, dai. Vitelo, vitelo. Sì, niente. Sì, niente. Vai, vai, dai. Bravo, scanna, eh. Allarghiamoci, guarda bene, siamo tutti vicini, vai. Sì, sì, si, allarga. Sì, sì. Vai, allarghiamoci alla cassa. Vai, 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 vai. Ehi, giriamo. Come? Non c'è bisogno di... Sta fermo nelle posizioni, lei. Sì. Buono, lei, allarga. Davanti, davanti, guarda, siamo tutti là. Bravo. Ancora, ancora. Aspetta. Bravo. Go. Vai, va bene, va bene. Vai, va bene, allarghiamoci, non c'è bisogno di correre perciò la palla. No. Non c'è bisogno di correre perciò la palla. Più larghi stiamo, è meglio è. È più facile di giocare. Va qua, va. Solo. E per gli altri è più difficile difendere. Arriva. Stiamo a sabato. Stiamo a sabato. Stiamo a sabato. Sì. Stiamo a sabato. Sì, stiamo a sabato. Sì, stiamo a sabato. Sì, stiamo a sabato. Sì, stiamo a sabato. Sì. È morta. Buono. Guarda, ancora, ancora. Vai. Stiamo a sabato. Solo, solo. Vieni, vieni, vieni. Guarda, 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 guarda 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 Salino Troppo di spalle sei Troppo di spalle Cerca di giocare sul terzo uomo Non gioca sempre di spalle Play di palla per giocarla davanti Poi lo può capitare di giocarla di spalle Sinistra, zack, sinistra Troppe volte giochi lo scarico Allarghiamoci Zappa, là, là Prendiamo le posizioni bene Andiamo a perdere di giugno Non schiacciamosi verso la palla Non schiacciamosi Allunghiamo il passaggio Vai Arriba Ehi, vieni fuori Vieni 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 via Apri, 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 zack Dai, dai Vieni via, vieni via Allarghiamoci Scusa, mi sento Solo, solo, solo Siamo larghi Non ammucchiamoci E ora le bianche Apri, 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 apri Bravo, bravo, bravo C'è bisogno di giudicare di prima, Andrea Vieni prima che non siamo pressati Non ti schiacciare verso la palla Non schiacciare Stai lì dietro le spalle Stai lì Stai lì Dai, stai lì Dai, stai lì Dai, stai lì Dai, stai lì Dai Gira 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 tutto Dai, stai lì Dai Vai, vai, vai Se vuoi Va, va E ya Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Dai, stai lì Dai Bravo, Filippo Oh, that was up behind.